Grande, grandissimo! A Fano c'è Jolly Retail Park! Il parco commerciale per i tuoi acquisti con... Pitta Rosso, scarpe e accessori per tutta la famiglia! Caddys Maxi Store, igiene personale, casa, profumeria, parafarmacia! Casa, tante idee per arredare al meglio la tua casa e il tuo giardino! Tacco, abbigliamento uomo, donna e bambino a prezzi imbattibili! Burger King, i tuoi panini fatti al momento, con carne italiana e insalate locali, aperto fino alle 22.30! Jolly Retail Park, a Fano via in Audi 1, aperto tutti i giorni anche la domenica dalle 9 alle 20 con orario continuato!